Saluto al Duce! Grandi quando dominammo il mare! Roma, la potenza marittima di Cartagine! Non sia il carcere bisogno! La grande campana suonerà a martello! E certo, dai picchi nevosi delle Alpi! Sarà pronto a compiere i sacrifici necessari! E ricordatevi, o camicie nere! E se questo sarà, io sarò alla vostra testa!